E' finita E' finita Non ti stai mai battito? Niente? Allora ringrazio Sostituto di Delic Molto onorevolmente Delic Ce l'abbiamo fatta Più 4 Delic Voi che l'altra volta Era l'ultima volta che hanno vinto Vabbè Ospite speciale Mister Pavone Ospite speciale Grandi giocatori Revival Il mix di grandi giocatori Passati